E' entrato Hippie adesso Si alternano grandissimi Oh ci siamo tutti Clamoroso Clamoroso Adesso qualcuno Ecco lo sapevo E' uscito Hippie E' uscito Hippie Ragazzuoli eccoci qui tornati con un gameplay Oggi siamo su Rocket League Me l'avete chiesto in tanti E alla fine anch'io mi sono fatto conquistare da questo gioco Comunque oggi siamo con degli ospiti Quindi vi invito a lasciare tantissimi pollicioni E soprattutto a dirmi nei commenti Se vi volete in futuro una cosa del genere Io vi lascio al video Bella Bella ragazzi e ben ritrovati sul mio canale E allora ma se non mi fai iniziare Stavo parlando Ma che cazzo E tu mi dici Morto Bella ragazzi e ben ritrovati sul mio canale Benvenuti in questo nuovo video Siamo finalmente su Rocket League Anch'io mi sono lasciato conquistare da questo giocone Sono con degli ospiti ignoranti Sono con degli ospiti drogati Sono con Justiz e Nibu Pass e Hippie Ignoranza che frutta roda Siamo carichi Siamo carichi Ma posso fare Esatto A me con molta supponenza mi ha detto Solo il leader del gruppo può cercare di partire ormai Tug Life Rocket League Aspè che mo scelgo lo stadio di Grincio Dai Ma che cazzo Ma io sono da solo Ma no ci state Oh casino Dai No Perfetto No Ma Dio Entra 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 No No Come devo farlo Arrivo Che ciccata clamoroso Vai vai dammela Pasqua dammela Difesa Difesa Sembrava un po' Levate mamma mia No raga devo segnare Assolutamente No bastardo Dai via da qui No Mettimela da qui Vai te l'ho crossata Levati E poi mettimela dammela Sembra bruttina Vai mezzo mezzo Per cazzo No eccolo là vedi che Ok via da qui via da qui Vai dentro Ok vai vai Che cazzo fai già Che difensore Che difensore Via No La palla non importa Non ci credo Vai non entra Vai non entra Vai non entra Ma perché io c'ho su down Io c'ho un down squadra E si Oddio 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 Guarda su down Fantastico No Eccola Eccola Grande E' zona pericolosa Buttiamola Buttiamola Eccola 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 Uri Eccola no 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 dobbiamo riprendere 30 secondi eeeh tripla binaria grande vittoria che vittoria ghiacciante che cazzo è? sean frost e stavo noi due io sto con ipp justice ipp te lo metto bella io tanto sento delle parole te lo metto in culo fantastico ahahah mamma mia mi ha messo la vita io non la palla io sto con te justice perchè me dai la palla justice amiche ho visto come tu è il fenomeno sta arrivati dio bono grande ipp la tua utilità per la squadra è magnifica levati dai coglioni no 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 la zona avanti oh mortaci nostra vearo vearo vai mettila crossa la crossa la crossa la crossa la crossa la eh vai c'è un orgia dai noo è sempre lui non ci credo ho sbagliato non ci credo ci ha regalato un grandissimo gol come fai? il mio assist per infiel è stato il mio assist per infiel è stato in preso oltranza cioè assist con autogol perfetto eccolo la eccolo la no e lo fai la la io ho fatto il intanto vanno ricominciato guarda io io c'è stavo guarda che turbo imprendibile per chiunque è stato benissimo che sono esplosi tutti oh cazzo palo no palo vai dentro no via vabbè io sto sul tetto vai oddio vai no non ci credo vai mettila dentro mettila dentro arrivo mettila dentro no niente vabbè guarda quest'altro che fa non ci credo game set and match vai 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 oddio no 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 non è entrata non è entrata quindi si è entrata questa è la più bella l'ha contato l'ha contato no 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 2 a 1 non si può scadere ragazzi purtroppo ci ha detto male meritavamo noi siamo vincitori morali ma non basta perché abbiamo perso due partite e quindi io chiudo qui il video lasciate un pollice in su se vi è piaciuto lasciatemi iscritto con un commentino qui sotto se ne volete un altro qui su Rocket League sempre con altra gente e quindi niente noi ci becchiamo come sempre con i prossimi video bella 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 Grazie a tutti.